4, 3, 2, 1, vai, sinistra 4 e sinistra 5, due tempi, tieni alla fine, in tornante destro, e ritarda, tornante sinistro e tornante destro, 30, stai a sinistra, destra 5, tieni per ritarda molto, sinistra 4 più, subito destra 5, e dosso per, destra 5, taglia, destra 4 più, tieni in sinistra 4, due tempi, chiude il secondo, in destra 3 più, e destra 3, in ritarda sinistra 4, lunga lunga, vai al secondo bianco, 50, accenno destro, in sinistra 2, breve, due breve, 30, ritarda sinistra 5, tieni in destra 5, vai, e destra 3, e al bianco sinistra 3 più, tieni, in destra 4, tieni, subito, tornante sinistro, tornante sinistro, per ritarda, tornante destro apre, per destra 5, tieni, in sinistra 3 più, vai, 30 vista, sinistra 4, tieni, in destra 4 più, due tempi, scivola, in sinistra 6 e ritarda, destra 4, in sinistra 6, e destra 3, 20, attenzione, sinistra 2, dentro due tempi, torna, dentro due tempi, torna, e al paletto, destra 3 chiude, per destra 6, per destra 3, subito, sinistra 5, apre due tempi, tieni il secondo, in ritarda, destra 4, in sinistra 6, sul dosso, vai, 70 vista, al paletto, destra 6, per attenzione, sinistra 4, tieni, in destra 2 più, e sinistra 3, tieni, in destra 4, in sinistra 5, vai, e destra 4, per ritarda, tornante sinistro, ritarda, tornante sinistro, 50, sinistra 6, lunga, e dopo il bianco, sinistra 4 più, tieni, in paletti, destra, sinistra 5, per accendo sinistro, in tornante destro, tornante destro, e accendo destro, in tornante sinistro al blu, e destra 4 più, e ha molta attenzione, destra 3, 30, al cancello, sinistra 5 meno, in destra 6, lunga, chiude alla fine, lunga, chiude alla fine, 30, destra 5, lunga, chiude 4, taglia, scompone molto, per sinistra 4 più, due tempi, 4 più, due tempi, e al cartello, sinistra 6, tieni, per destra 5, breve, e ritarda, destra 4 più, lunga, 4 più lunga, in ritarda, sinistra 3, torna, apre, vai, 3, torna, apre, vai, 30, ritarda, destra 4, tieni, subito sinistra, destra 5, in sinistra 6, apre, lunga, vai, 70, rotta, al paletto, destra 6, due tempi, e attenzione, tornante destro, e attenzione, tornante destro, in sinistra 3, 50, destra 6, tieni, in sinistra 3 più dentro, e tornante sinistro, e destra 4, chiude, tornante destro, un secondo meno, e destra 6, tieni, in ritardo, sinistra 3, dentro vai, ritarda, sinistra 3, dentro vai, 70, ritarda, sinistra 5, breve, vai, 50, destra 4, 30, ritarda, sinistra 5 meno, 50, destra 4 per, destra 4 più, e ritarda, sinistra 4 meno, per paletto, destra 5, tieni, in sinistra 3 più, 3 più, e sinistra 6, per lascia, destra 5 meno, lunga, lunga, 3 tempi, lunga, lunga, 3 tempi, e al vuoto, sinistra 4 meno, per rail, sinistra 4 più, tieni, in destra 3, 50, destra 6, 30, dosso, in destra 6, a rail, per sinistra 5, per attenzione al ciuffo, destra 5, per tornante sinistro, tornante sinistro, per ritarda, destra 6, in sinistra 6, due tempi, 50, indosso, destra 5 meno, scompone, 50, ritarda, destra 4, taglia la fine, e sinistra 4, per attenzione, chiude 2, sinistra 6, per destra 5, 70, attenzione al bidone, sinistra 5, e scompone in destra 2, scompone in destra 2, per sinistra 5, vai, 30, alle case sinistra 4 più, e destra 5 tieni, in sinistra 4, in destra 6, taglia, in sinistra 4 più, scompone, per rail, destra 3, 70 vista, nella nebbia abbiamo perso un po', sinistra 6 tieni, subito al paletto, destra 4 più, in sinistra 5 lunga vai, in rail, destra, sinistra 5, e al ciuffo, sinistra 6, sul dosso, 30, accendo sinistro in paletto, destra 3 più, per sinistra 4 vai, e ritarda, destra 3 tieni, per sinistra 5 vai, 50, al cartello dosso in lascia, sinistra 4, 30, molta attenzione, accendo sinistro, per inversione destra, 20, ai cartelli, sinistra 4 più, 70, dopo il bidone, ritarda, destra 2 no, e ritarda molto, sinistra 2, 20, ritarda molto, sinistra 4, e ritarda, destra 5, taglia poco, in sinistra 6, per attenzione, destra 4 taglia, subito, inversione sinistra, subito, in sinistra 5 taglia, in destra 5 taglia, e sinistra 5 meno, taglia, 30, attenzione, destra 3, taglia, sporca, 30, sinistra 5 chiude, 4 più, indosso, 30, sinistra 5 tieni, in destra 2 torna, taglia, fine, 30, sinistra 5, per palo sinistra 4, 30, accendo sinistro, in destra 4, e all'albero ritarda molto, sinistra 5 meno dentro, 50, fine ringhiera, destra 5, indosso, 30, sinistra 6, 50, attenzione, destra 4 meno, tieni in scompone, per sinistra 4 vai, 30, accendo sinistro, in rail destra 3 più, e sinistra 3 breve, 30, addosso in sinistra 6, 30, sinistra 3 taglia, 50, destra 5 tieni, in sinistra 4 tieni, per tornantone destro, tornantone destro, 30, sinistra 5, subito destra 6, e sinistra 5 scompone, subito destra 6, 50, ritarda molto, destra 5 meno, 30, al palo, ritarda destra 3 meno taglia, 3 meno taglia, e tornantone sinistro, tornantone sinistro, 50 scompone, al bidone sinistra 5, e destra 5 tieni, taglia, in sinistra 4 scompone, in tornantone destro, tornantone destro, e tornantone sinistro chiude, in destra 6, per ritarda sinistra 5, tieni alla fine, per tornantone destro, tornantone destro, 30, ritarda molto, tornantone sinistro chiude, tornantone sinistro chiude, in destra 5 due tempi, e dopo il cartello, dosso in sinistra 4 più, dentro breve, e al diri, sinistra 4 lunga, scompone, tieni alla fine, in destra 3, due tempi sul ponte, e fine prova, vai, 10, 47, preambi ha fatto 42,